ma tutto fa non entra nella fossa sennò parti male è non ti incappuzzare poi un momento è sembra ci hanno lavorato molla no perché te ci arrivai impaurita addio stavi per morire ma quelli difficilmente hanno problemi strano strano si ormai ma io te lo dicevo che il meo io era il capanno perché quello dietro non abbia neanche quello dietro aspetta un tuo errore bravo checco scodinzola poteva essere un'entrata si si mi scappa la cacca però guarda alla sennò guarda alla sennò guarda alla sennò ah Oh Oh